Presso tutta la simpatia e l'allegazione per il mio stand. Non ne scriviamo, non è una lista nera. Si sentirà invece molto fiero, orgoglioso. E' altro. E' benedetto l'uno da cui sono state rivolte queste parole. L'individuo, senza ritenio, è il limite della pregiudicatezza che è stato elogiato nei libri della propria specie in una circostanza in cui la solitudine è un triste cuscino su cui dover riposare. Un individuo facciato dalla sorte e ripetutamente dalla padrona di casa. Non più tardi di domani mattina. Dovrà essere... E-B-I-G-A! Ti sei dopo lasciato prendere. Il nuovo scurri ha piasteggiato. E ancora altri cento di questi giorni. Hai visto, stentano che ti vogliono bene. Come stai noi? La foto mi basta poco Oggi vi sto divertendo moltissimo Se non fossimo arrivati oggi saremmo arrivati domani Io e il mio amico stai giusto in tempo Sare il destino? Mi ho scelto te, Mac, o ti devo richiamare sempre? Anzi tu, non hai ancora risposto Non l'ho sentito Cos'è questo silenzio? E adesso un altro brindisi In altri calici Circi Ancora auguri Grazie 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 Qualche voce che tu mi ha avuto, Non mi ha mai visto, Non mi ha visto, Che c'è già mai un po' di me. Non mi ha visto, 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 Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non Vuoi giocare? Non mi scappi. Lulù. Non puoi vederli, ma sono da questa parte. Che nessuno si muova. Avete sentito cosa ha detto il capo? Ah, ecco di qui. Ti è passata la solita scuriata. Ma io non gioco. Tocca proprio a lei. È semplicemente ridicolo. Bene. Vitti, ci sei anche tu? Bene. Stia tranquillo. Non è difficile. Quale dica sono queste? Non lo so. Bene. Così non puoi vedere di sicuro. Ti sei stretta, bella. Ora, signore, faccia un giro su me stesso stesso. Ma finisca. Movi amici. Fermi. Ora. Capito? Ma? Era facile con quel salame sempre seduto. Il gioco ne comincia. Ma che fa? Ma che fa? Stai spingendo? Stai spingendo? Dini subito di smettere. Il gioco è finito. Diggielo. Diggielo. Dio mio Fa qualcosa Pronto Ma che scherzi sono questi? Povero Stan Poteva rimanerci Speriamo non lo rinca sapere da Maggie Non è stato molto divertente questo gioco Facciamo che non devi citare Sì, a volte può succedere Stasera mi chiede una volta Come? Sarà la mia andata la mia Quanto passi? Se vuoi ci passiamo a vedere Sarà sorpreso di stare ancora dormendo Stai a svegliarmi Vuoi giocare con la? No Nella vita ho già fatta abbastanza Ti confesso che sono stanca Della solita faccia Della solita gente Come questo amico? Di chi stai parlando? Di quel tipo sei tutto a tavolo Stan non è una amica Chissà se vorrà andarsi neanche lui da questo posto Io ho dei progetti Partiamo insieme Pure con il tuo lavoro Siete impulizzati in missione segreta, vero? Sei forte nella tua posizione di comando Portami via con te Dimmi di sì, God Dimmi di sì Portami via con te Partami via con te Partami via con te Dimmi di sì Ho sentito un marido Una lontana Scusate Sto addormentata Guardate, sarà quasi giorno Signore, ma ti pensi che il suo amico è difficoltato? Non lo devo prendere Ah, vedevo profusso E tu, alzati Che cosa fai? La porto via Stai Gli ha pagato bisogno di una lunga covalescenza Come si dice in questi casi Di un cambiamento d'aria Signore, io la porto a me in casa Sicuramente sarà andato alto a tonnello E' arrivato un momento di fare un po' d'ordine Portami Sei capace? Se non mi ha finito Ma io posso ancora salvare Da un destino peggiore Se credi in Dio Io ti purificherò Fino a salvarti l'anima Che ne dici? Che ne pensi? La libertà La libertà Non è ancora la protezione L'ordine Per poter nascercare I propri distanze Non è ancora la lega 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 Occorre il sangue del disordine Un banchiere Lo mutano blindato Disordine Il povero è una stanza fuota Orde Un soldato in una tomba Faremo di te un uomo nuovo Sarà il vostro orgoglio E la nostra gioia Non lasci stare Vuol dire che lei è di ora? C'è tutto lo spazio che vuole Stai Non lasciare che gli altri ti dica Quello che devi fare Il mio cuore di nero non c'è più No Se ne sono andata Sì Non torna No Non torna non lì non c'è mangiare Che peccato Oggi è una bella giornata Era per me nessuno Ma vorrei fermarsi Mi piacere E io fermi a preparare la colazione Stel Che sta se mi ascolta Stel Vieni giù che ti stiamo aspettando Stel Mi pari un sogno Sentirti a me Stel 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.